Sono 194 i nuovi positivi registrati in Calabria nelle ultime 24 ore, in un giorno 4 decessi. Le dosi del vaccino contro il coronavirus destinati in Calabria arriveranno il 15 gennaio, già pronto il piano, i primi a vaccinarsi gli operatori sanitari e gli ospiti delle RSA. È stato arrestato l'ex sindaco di Scalea Mario Russo nell'ambito di un'inchiesta della Procura di Paola per false attestazioni per il riconoscimento dell'invalidità civile, 10 le altre persone indagate. Indagati anche 2 cosentini nella maxi inchiesta della Polizia Postale sulla pedopornografia online, perquisizione e sequestri di materiale informatico. 7 indagati tra dirigenti regionali e amministratori di aziende incaricate di svolgere lavori per la costruzione del nuovo ospedale di Vibo, l'accuse di disastro ambientale e abuso d'ufficio. Il Cosenza sbanca il del Duca di Ascoli, i silani si impongono per 3-0, la squadra guidata da Occhiuzzi ha sempre avuto in mano il pallino del gioco, la regina ha scelto Marco Baroni per sostituire Toscano. Buonasera dalla redazione del TG10, in apertura di questa edizione del nostro giornale, il punto sui contagi con il consueto bollettino della regione. Sono 194 le persone risultate positive al Covid nelle ultime 24 ore in Calabria, 2.541 i tamponi effettuati. I casi confermati oggi sono così suddivisi: 40 a Cosenza, 64 Catanzaro, 22 Crotone, 21 Vibo Valencia, 47 Reggio Calabria. In calo il numero dei ricoveri in reparto, oggi sono 318 mentre sono 22 i pazienti in terapia intensiva, 4 i decessi registrati in un giorno che portano il totale delle vittime dall'inizio della pandemia a 403. E le dosi del vaccino contro il coronavirus destinate in Calabria arriveranno il 15 gennaio, già pronto il piano. Sentiamo. Sono circa 15.000 le dosi del vaccino Pfizer destinate alla provincia di Cosenza. La data per l'avvio del piano è il 15 gennaio. Le fiale arriveranno con degli autotreni messi a disposizione dalla stessa azienda produttrice. Individuate le sedi di stoccaggio in provincia di Cosenza, l'Annunziata per l'azienda ospedaliera. L'ASP invece potrà contare su Castrovillari, Rossano, Paola e Aprigliano, dove sono ubicati i frigoriferi per la conservazione del vaccino, refrigeranti la cui temperatura deve essere a -80. Il vaccino infatti ha bisogno della catena del freddo. I primi ad essere vaccinati saranno gli operatori sanitari pubblici e quelli delle RSA. Si tratta di circa 10.000 persone nella sola provincia di Cosenza. Si stima che circa 6.500 siano medici e infermieri degli ospedali. Definiti anche i luoghi dove sarà possibile effettuare il vaccino nel territorio Bruzio, gli ospedali Spock e poi ancora Bisignano, Amantea e la sede Usca di Cosenza, dove saranno presenti unità del 118 pronte ad intervenire se dovesse insorgere qualche reazione allergica. Il vaccino conservato in contenitori da 195 fiale. Ogni fiala di vaccino contiene 5 dosi ed ha necessità del diluente. Nel pratico ogni operazione di vaccinazione durerà 10 minuti. Previsto anche il richiamo oltre alla prima iniezione, come per la maggior parte dei vaccini. L'azienda sanitaria provinciale di Cosenza e il dipartimento diretto dal dottor Mario Marino dovrà organizzare una macchina complessa che avrà bisogno di circa 55 operatori, soprattutto infermieri, per consentire la campagna vaccinale, la più imponente non solo in Italia ma nell'intera Europa. Obiettivo: interrompere la catena di trasmissione del virus. Nonostante la firma della convenzione che consente ai medici di base di eseguire i tamponi, ancora nessuna autorizzazione è giunta ai destinatari. La battaglia contro il Covid passa anche dal maggior numero di tamponi effettuati. Tra le ipotesi per accelerare le procedure il coinvolgimento dei medici di famiglia. Era stata stipulata anche una convenzione, ma ora è tutto fermo. Abbiamo firmato un accordo da oltre 20 giorni e io trovo scandaloso, non ho un altro termine, trovo scandaloso che in una condizione di guerra non si riesca a pubblicare un accordo firmato tra le parti, tra la Regione e le associazioni dei medici, che ancora non viene pubblicato, quindi ancora non è operativo.
io la trovo una cosa veramente allucinante per i calabresi. Le guerre si vincono per la velocità delle azioni, no? La velocità delle azioni. La velocità delle azioni comporterebbe che un accordo firmato da 20 giorni fosse già pubblicato da 19 e invece è ancora là, ancora siamo fermi. Quindi da un punto di vista burocratico noi non possiamo partire con nessuna delle iniziative veramente importanti che contiene questo accordo regionale. Avere un orientamento diagnostico, le ripeto, i tamponi rapidi antigenici come li chiamiamo, non sono diciamo completamente affidabili se non poi supportati da un tampone molecolare. Però capisce bene che quando il medico rileva un tampone rapido positivo ha la possibilità di interfacciarsi subito con il servizio di igiene e chiedere un tampone molecolare e in questo modo avere un tracciamento immediato di quello che è l'infezione. Il dibattito aperto sulla chiusura o meno delle scuole, ne abbiamo parlato con l'assessore regionale Savaglio, sentiamo. Scuole aperte o chiuse? Alcuni genitori per paura dei contagi preferirebbero non mandare i figli a scuola, altri invece si sono rivolti al TAR e hanno ottenuto la riapertura delle scuole. Il dibattito sull'argomento è aperto. Arrivano messaggi da tutte le parti e anche sollecitazioni da sindaci, alcuni vogliono chiudere, anzi la maggior parte dei sindaci in genere tendono a voler chiudere. C'è questa sentenza del TAR che evidentemente può essere vecchia perché il Covid è in continua evoluzione, quindi io poco fa ho comunicato con un sindaco di paesi grandi dove c'è un 11% dei contagi, ho chiesto quanti sono i positivi, sono 350 attivi e quindi le scuole sono chiaramente un luogo di diffusione del virus e vogliono chiudere, ma ci sono genitori che vogliono aprire perché ci sono genitori che lavorano, quindi non possono lasciare i figli. La buona notizia è che ci sarà il vaccino, aspettare fino al 15 gennaio si tratta di aspettare un altro mese, quindi è difficile, cioè siamo tutti stanchi, soprattutto chi ha figli e chi lavora, perché una cosa è avere i genitori che si possono occupare dei figli a casa, un'altra se i genitori lavorano. E cosa fanno? Dove li lasciano i figli? Bisogna utilizzare le ultime energie e risorse che sono rimaste per tirare avanti, per arrivare a questo traguardo del vaccino che ci sarà ed è una bellissima notizia, cioè il fatto che sia stato trovato in poco tempo, in meno di un anno, risulta essere veramente un miracolo scientifico. La cronaca: è stato arrestato l'ex sindaco di Scalea Mario Russo nell'ambito di un'inchiesta della Procura di Paola per false attestazioni per il riconoscimento dell'invalidità civile. Deve rispondere di truffa e falso l'ex sindaco di Scalea Mario Russo, 59 anni, arrestato questa mattina dai carabinieri nell'ambito dell'inchiesta coordinata dal procuratore di Paola Pierpaolo Bruni. Russo, medico dell'azienda sanitaria di Cosenza, in servizio presso gli uffici della cittadina tirrenica, dirigente nell'unità di medicina legale, ha guidato il municipio di Scalea dal 2000 al 2010. L'ex sindaco era stato candidato, anche se non eletto, alle regionali nelle fila di Forza Italia. L'indagine è partita dalla direzione distrettuale antimafia di Catanzaro e trasferita al Tribunale di Paola riguarderebbe false attestazioni per il riconoscimento delle invalidità civili. Tra i reati contestati alle persone sottoposte a misure cautelari sarebbero una decina in tutto, ci sarebbe anche la corruzione. 7 indagati tra dirigenti regionali e amministratori di aziende incaricate di svolgere lavori per la costruzione del nuovo ospedale di Vibo, accuse di disastro ambientale e abuso d'ufficio. Le immagini che vedete fanno riferimento a Fosso Calzone, in località Cocari di Vibo Valencia, oggetto del sequestro disposto dalla Procura. Quest'opera è stata realizzata nell'ambito dei lavori complementari per la realizzazione del nuovo ospedale. Serve per la raccolta delle acque bianche, ma per i magistrati che ne hanno disposto il sequestro ed indagato 7 persone, con l'accusa di disastro ambientale colposo e abuso d'ufficio, la costruzione dei manufatti in cemento avrebbero, emerge dalle carte dell'inchiesta, realizzato un innesto artificiale nella testata principale del Fosso Calzone, creando una situazione di pericolo per le aree sottostanti ed in particolare della linea ferroviaria della statale 18 e della strada provinciale 522. Il rischio
consisterebbe nelle sondazioni delle acque meteoriche del fosso nel caso di eventi alluvionali, le quali, non trovando ostacolo lungo il loro percorso, esonderebbero. Fin qui l'ipotesi di disastro idrogeologico, tenuto conto che il bacino in questione era già compromesso dagli eventi alluvionali del luglio 2006, durante i quali, peraltro, avevano perso la vita 2 uomini e un bambino. C'è poi il capitolo del presunto abuso d'ufficio, che muove dall'affidamento dei lavori per un importo da 3 milioni di euro alla società Vibo Hospital Service, con sede a Rovigo, aggiudicataria dell'appalto principale di costruzione del nuovo ospedale, il cui importo complessivo è di 144 milioni di euro. Secondo i magistrati, la Regione avrebbe palesemente distratto i fondi pubblici ministeriali destinati a pulire il fosso, utilizzandoli strumentalmente per la realizzazione del nuovo ospedale, andando ad aggravare il rischio idrogeologico. 7 le persone indagate, tra dirigenti regionali e amministratori delle società, incaricate peraltro di eseguire i lavori. Nell'elenco degli indagati figura anche il direttore generale del Dipartimento Infrastrutture della Regione Calabria, Domenico Pallaria. Indagati anche 2 cosentini nella maxi inchiesta della Polizia Postale sulla pedopornografia online, perquisizioni e sequestri di materiale informatico. Ci sono anche 2 cosentini tra gli indagati nell'ambito della vasta operazione della polizia contro la pedopornografia online. L'inchiesta, denominata Luna Park, ha coinvolto 53 province e 18 regioni italiane, identificati 432 utenti che, sfruttando le applicazioni WhatsApp e Telegram, condividevano foto e video pedopornografici che ritraevano abusi sessuali su minori. 17 le persone arrestate in flagranza di reato. In Calabria nessun arresto, ma le indagini e le perquisizioni svolte dalla sezione di Polizia Postale di Cosenza, diretta dall'ispettore Fabio Ferraro, e che hanno riguardato i 2 soggetti che risiedono in provincia di Cosenza, hanno consentito di sequestrare materiale informatico ritenuto di interesse investigativo. Agghiacciante quanto hanno scoperto gli investigatori: gli abusi riguardavano prevalentemente bambine e bambini in tenera età e in alcuni casi anche neonati. 2 anni di indagini condotte sotto copertura sulla rete internet, avviate dalla Polizia Postale di Milano e del Centro Nazionale per il contrasto della pedopornografia online del Servizio Polizia Postale di Roma, che hanno consentito di individuare 159 gruppi, 16 dei quali erano delle vere e proprie associazioni per delinquere, al cui interno era possibile distinguere promotori, organizzatori e partecipi con ruoli e compiti ben definiti. Ciascun gruppo era regolato da precise e severe norme di comportamento finalizzate a preservare l'anonimato e quindi la sicurezza del sodalizio criminale, oltre che dei singoli partecipanti. La Polizia Postale ha infiltrato agenti sotto copertura in Telegram e WhatsApp, e così la lunga e capillare attività di indagine ha consentito di dare un nome e nickname utilizzati in rete dai pedofili, portandoli allo scoperto e fuori dall'anonimato della rete. Sono ben 351 gli utenti stranieri coinvolti nell'indagine, per ciascuno dei quali sono state raccolte tutte le tracce informatiche utili alla loro identificazione. Tra gli indagati professionisti, operai, studenti, pensionati, impiegati, un vigile urbano e diversi disoccupati, con età che oscillano tra i 18 e i 71 anni. La crisi si abbatte pesantemente sul settore edile. Vediamo. Cantieri fermi e aziende a rischio default. La crisi si abbatte pesantemente sul settore edile in Calabria. Siamo al 40-45% in meno di fatturato. Il nostro settore, come tutti quanti, insomma, gli altri settori, ci sono alcuni che passano un periodo peggiore del nostro, e ha sentito tantissimo della crisi. Lei pensi che dal 13 marzo fino a giugno tutte le nostre aziende sono rimaste chiuse, voglio dire, non abbiamo potuto lavorare, quindi 3 mesi di fatturato, cioè fatturato zero. Pensi un po' a quello che può incidere, ma poi per il resto dei mesi successivi, insomma anche ora, pensi un po' che la maggior parte delle amministrazioni pubbliche, la maggior parte delle nostre amministrazioni, delle nostre centrali di committenza stanno lavorando in smart working, e questo per noi diventa difficilissimo anche la partecipazione a una gara, perché già abbiamo una burocrazia purtroppo poco efficace, poco efficiente e devo anche dirlo poco competente, perché noi abbiamo perso nelle nostre amministrazioni, voglio dire, le nostre centrali di committenza, insomma i piccoli comuni, buona parte del personale che si era formato negli altri anni, perché lei pensi tutti gli assunti dalla 285 sono ormai tutti quanti in pensione, e quest'anno insomma finiranno, all'inizio dell'anno prossimo finiranno
andranno in pensione anche altri, non sono stati ricambiati per il blocco delle assunzioni. Quindi lei pensi, tutte queste centrali di committenza, i vari comuni, la provincia, insomma tutti quanti gli enti si sono trovati a non avere personale tra l'altro qualificato, voglio dire, preparato. E noi quello che in effetti il grosso problema del nostro mondo è quello di non avere delle centrali di committenza accorsate. Sindaci in piazza ad Amendolara per chiedere la definitiva contrattualizzazione degli ex LSU e LPU. Sit-in di protesta da Amendolara in difesa dei diritti degli ex lavoratori socialmente utili e di pubblica utilità, fortemente voluto dal sindaco Antonello Ciminelli per chiedere ancora una volta e a gran voce la definitiva contrattualizzazione di queste categorie di lavoratori a tempo pieno e indeterminato. Parere unanime di tutti gli amministratori locali che hanno aderito a questa protesta pacifica e nel rispetto delle normative vigenti anti-Covid-19 e la consapevolezza che questi lavoratori sono diventati ormai negli anni essenziali per i municipi, soprattutto quelli più piccoli nell'erogazione dei servizi ai cittadini, e la loro stabilizzazione non può continuare ad essere tenuta a bagnomaria. I comuni, ha sottolineato il sindaco Ciminelli, vengono impropriamente coinvolti nella stabilizzazione, pur sapendo che molte municipalità, soprattutto quelle piccole, non possono assolutamente farsi carico di questo onere economico, sottolineando altresì come gli ex LSU LPU, a fronte di oltre 20 anni di precariato, non possono accontentarsi di un contratto di 18 ore, ma sarebbe auspicabile stabilizzarli a 36. I sindaci conoscono benissimo l'importanza di tutte queste figure e il governo ha il dovere, ha concluso Ciminelli, di ascoltare questo grido. Tutte le parti devono convergere verso la risoluzione di questa ormai storica vertenza. Siamo alla pagina sportiva, parliamo di calcio, la vittoria del Cosenza ad Ascoli. Dalla beffa subita in casa con la Reggiana all'exploit esterno al Del Duca di Ascoli, un Cosenza quasi identico al formato Marulla, capace di costruire occasioni su occasioni, ma stavolta di sfruttarne 3. Eppure, anche contro i bianconeri, l'11 di Occhiuzzi con Baez, Sueva e Gliozzi in avanti, prima di fare centro, ha dovuto attendere 45 minuti, un tempo ricco di spunti interessanti e di pericoli per la porta dei Leali, insidiata dal colpo di testa di Gliozzi, finito di poco a lato, e dal tiro alla distanza di Sciaudone, alto sulla traversa. Porta stregata o forse graziata da Jaime Baez, messo dall'asti di Gianluigi Sueva a tu per tu con l'estremo difensore, traversa piena colpita dall'attaccante uruguagio e netta sensazione di rivivere un déjà vu nefasto. Gol mancato per il Cosenza e il rischio per Falcone sulla punizione di Sabiri, respinta ma utile a Cavion, frettoloso nella conclusione. Solo un break per i padroni di casa, in difficoltà sugli assalti e ripetizioni dei lupi, vicini ancora al vantaggio con Sciaudone, bravo a frustare il pallone di testa, e Brian Vera su calcio di punizione, smanacciato dalle ali. Poi, all'ultimo respiro della prima frazione, l'azione insistita dei rossoblù, almeno in 6 nell'area ascolana, e il piattone decisivo di Baez per il meritatissimo vantaggio. Sorpasso del Cosenza al fotofinish e incantesimo rotto per il sudamericano finora a secco in questo campionato. Nella ripresa al primo affondo il raddoppio, Sueva è straordinario nella costruzione dell'azione in collaborazione con Baez e nel servire agli Gliozzi sul secondo palo il pallone da spingere in rete. Secondo gol in maglia rossoblù per l'attaccante ex Monza. Il Cosenza è lanciatissimo, Bittante si invola sulla destra e mette al centro, in 2 mancano l'appuntamento con il terzo gol. Ci prova ancora Baez che impegna le ali con un tiro potente dai 20 metri. L'Ascoli si fa vedere una volta sola, ma Tiritiello aggancia il pallone sulla linea di porta, aiutando Falcone sul colpo di testa di Cavion. Un solo acuto ai padroni di casa prima del gran finale rossoblù, prima la doppia chance clamorosa con Baez che non riesce a superare le ali e Gliozzi che non approfitta della respinta mancando la porta. Poi il meritato tris che chiude i giochi, Baez ispira e Luca Bittante si fa trovare pronto per il colpo di testa vincente. Tutto perfetto come nel post-lockdown e il Cosenza rivede la luce prima di riprendere la marcia di avvicinamento verso Cremona. L'assetto tattico è uguale, è sempre lo stesso, col 3 quarti e le 2 punte. Ci sono dei momenti si lavora a 3, dei momenti si lavora a 2+1 e quindi ovviamente in base agli interpreti che hai, ovviamente chiedo determinate cose in base alle caratteristiche. Insomma. Avevamo già Baez che attaccava bene la profondità, quindi dovevo un attimo gestire i cambi, gestire qualche problemino che stiamo avendo per fisico per gli incontri ravvicinati, quindi la squadra lavora compatta sempre, devono lavorare sia quando si scivola da un lato sia dall'altro, è un modulo il nostro che
permette di coprire bene il campo, ma devi essere bravo, ecco, a lavorare bene su questi, quando la palla si muove, da un lato all'altro soprattutto. Quindi lavoriamo molto su questi tempi, lavoriamo molto sulla costruzione del gioco. È normale, si cresce partita dopo partita, ma si deve stare sempre sul pezzo perché il campionato è lungo e bisogna battagliare sempre. Ho dei ragazzi che lavorano, credono in quello che fanno, gli dà fastidio se non capitalizziamo il gioco che facciamo, quindi se mi permettete è loro la vittoria. Le vittorie sono dei ragazzi perché danno l'anima. Io mi sento di lasciare tutti i meriti a questi ragazzi. Vediamo come ha chiuso oggi la borsa. Chiusura contrastata per le borse europee. I riflettori sono puntati sulla Banca Centrale Americana, che stasera potrebbe annunciare una revisione della guidance o un potenziamento dei programmi d'acquisto titoli, seguendo l'esempio della BCE. Intanto però hanno deluso i dati sulle vendite al dettaglio statunitensi, in calo dell'1,1% mensile a novembre rispetto al meno 0,3% previsto dagli analisti. I PMI preliminari di dicembre mostrano invece un'espansione sia per la manifattura sia per i servizi. In mattinata sono stati diffusi anche gli analoghi indicatori della zona euro, che mostrano un'economia prossima alla stabilizzazione, sostenuta da una crescita più forte della produzione manifatturiera, che sta compensando il calo ulteriore dell'attività terziaria. A frenare i listini ha contribuito però la debolezza delle banche dopo la raccomandazione della BCE di limitare i dividendi fino a settembre 2021. Così il FTSE MIB di Milano archivia gli scambi in frazionale rialzo a più 0,2%, poco mossi anche il CAC 40 di Parigi a più 0,3% e l'Ibex 35 di Madrid a meno 0,2%, mentre avanza il DAX di Francoforte a più 1,5% e il FTSE 100 di Londra a più 0,9%. A Wall Street viaggiano poco mossi il Dow Jones a meno 0,1%, l'S&P 500 a più 0,2% e il Nasdaq a più 0,3%. Sul Forex l'euro-dollaro si attesta a 1,217, mentre il dollaro-yen torna a 103,6. Tra le materie prime perdono terreno le quotazioni del greggio, con il Brent a meno 0,1% a $57 e il VTI a meno 0,4% a $47,4. Sull'obbligazionario il BTP Bund si riduce a 110 punti base, con il rendimento del decennale italiano allo 0,54%. Tornando a Piazza Affari, infine, tra le società a maggior capitalizzazione si mettono in evidenza Nexi a più 2,7 e Amplifon a più 2,5%, mentre arretrano Leonardo a meno 2,2 e Prismian a meno 1,9%. Grazie e buon proseguimento di serata da Market Insight. Il meteo in chiusura. Ben ritrovati da Meteo in Calabria. Prosegue il bel tempo grazie all'azione protettrice di un promontorio anticiclonico esteso dal Nord Africa alla penisola balcanica. Domani cielo poco nuvoloso con moderato aumento della nuvolosità nel corso delle ore centrali della giornata, ma senza fenomeni di rilievo. Temperature stazionarie. Passiamo a mari e venti. Domani venti deboli o a regime di Prezza, in prevalenza nord-orientali. I mari saranno quasi calmo lo Ionio, poco mosso il Tirreno. Per ulteriori approfondimenti vi rimando al sito www.meteoincalabria.com e alla nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. Ed è davvero tutto, grazie per l'attenzione e buona serata.